One Arabia, Samuel Editore 2017 Abracadabra Impegnerò il mio cuore fino a che diventi uccello e da lui cadano nuove stelle per il mondo perché ancora viaggio, sono un estraneo e nella città i punti ammutoliscono e mi feriscono mi proteggerò dalle atrocità e dalle ingiustizie fino a che il tramonto sia rosato e cicatrice